Grazie a tutti Un'altra interessantissima escursione, introduzione Il viaggio nella natura con il nostro appassionante naturalista Mr. V Ciao ragazzi, bentornati La ricerca dell'anfiponius continua Oggi siamo a Celserenia, il nome dice tutto Chissà cosa troveremo oggi Eh ma almeno fatevi mangiare Vabbè dai Siamo qui a Celserenia perché da quello che ho sentito L'habitat dovrebbe essere adatto per l'anfiponius Cerchiamo, continuiamo a cercare In acquazzonia abbiamo fatto cilecca Chi lo sa Qui magari avremo più fortuna Io mangio eh Oh, Populus migra Che è? Pioppo Andiamo Jimmy Giambò Traccio di anfiponius No, no, niente, niente Taglia Lascia stare Hai visto Jimmy? Hai visto? Ornis miopis Oh, si è gettato là Nel filtro degli alberi Andiamo, andiamo Ah, ecco qua Eccoci Stiamo per beccare l'ornis miopis Il nome dice tutto È miope Quindi ci vede male Noi riusciremo ad avvicinarci un po' eh Ma neanche troppo Poi inizierà a sentire troppo i nostri rumori Lui ha le orecchie A guzze Ecco Non possiamo avvicinarci più di così Questa è la distanza minima a cui possiamo stare Lui, ok, è miope Però Comunque ci sente Potrebbe scappare Anche voi, eh Vedete? Solo la faccia colorata Tutto il resto Nero Scuro Cioè A cosa gli potrebbe servire questa faccia colorata? Ebbene Questo qui È un maschio Questa faccia colorata Gli serve Per attirare le femmine Il più bello Il più colorato E più vistoso Riuscirà ad accapararsi la femmina Anche oggi Il sogno dell'Anfiponius È volato via Ma in compenso Abbiamo trovato Ornish miopis Rarissimo Difficilissimo da vedere E noi siamo stati fortunati L'abbiamo visto in volo E poi appollaiato Alla prossima puntata Belli Siamo in onda Siamo in onda Greg Siamo in onda Adesso Come nostro consueto Ci occuperemo anche di musica Ascolteremo un nuovo artista Sapete Si occupa di Under Brown Che non è la metropolitana Quindi è un nuovo genere Musica nuova Del tutto nuova Lui è pianeta variato Io Sono pianeta variato Io Vengo da Borgo So cresciuto All'orfanotrofeo Con amici miei E lì Abbiamo iniziato a cantare A fare musica A rappare del brutto E Mo' vi faccio sentire Vai di basso bro I'm sitting here In the boring room Just another rainy Sunday afternoon Mind was dimensi I'm nothing to do I'm hanging around I'm waiting for you And but nothing ever happens And I wonder And I wonder Drumming around In my car Bellissima canzone Grazie Grazie Veramente eccezionale Sicuramente acquisteremo il cd Ha variato Grazie per essere stati qui Chi ha fatto entrare Daisy? Dai Ma chi ti ha detto Non ho detto a cosa Dove mi fare con il recinto Stare dentro Stare dentro Stare dentro Stare dentro Stare dentro Stare dentro